5, 4, 3, 2, 1, vai, vai sinistra 5 meno, 100, destra 6, subito sinistra 4 più vai, 150, destra 6 e sinistra 4 meno lunga, sudosso vai, 70, attenzione, destra 4 meno e destra 2 gira veloce, 2 gira veloce, 40, accenno sinistro, subito sinistra 2 chiude, 2 chiude, 20, destra 2 gira poco, 2 gira poco e sinistra 5 vai, segue sinistra 5 meno vai, 30, sinistra 5 più più lunga tieni, 150, attenzione, sinistra 4 chiude 3 meno, 4 chiude 3 meno, 30 alla pianta destra 3 meno meno, chiude scivola in uscita, scivola in uscita, 100, destra 2 più scivola, 2 più scivola, 100, attenzione, alla pianta sinistra 2 chiude poco, 2 chiude poco, 40, sinistra 4 meno e destra 2 ritarda, gira poco, ritarda gira poco, 30 attenzione, sinistra 2 gira sale, 2 gira sale, 100, destra 3 meno meno, attenzione, entrata, scivola, 20, sinistra 2 più, va qua, scivola, sinistra 2 più e destra 3, segue, destra 3 lunga due tempi, 30, destra 2 più scivola molto, 2 più scivola, 50, rail sinistra 4 attenzione allo specchio, chiude 3 veloce, occhio scivola molto, 40, attenzione al rail, destra 3 più più sudosso e subito sinistra 2 gira, chiude, scivola, e destra 2 gira molto, scivola, 2 gira molto, scivola, 40, destra 4 meno vai, 50, sinistra 4 vai, stringe la fine, 20, destra 2 più, destra 2 più e sinistra 2 più più vai, 2 più più vai, 30, sinistra 3 meno meno veloce e destra 5, 20, destra 4 e sinistra 3 veloce sudosso, chiude poco la fine, chiude poco la fine, 20, sinistra 5 vai, 20, sinistra 3 più più veloce, 3 più più veloce, 40, destra 3 più sconnessa, 50, alle case, sinistra 3 più e sinistra 2 chiude, 2 chiude, 50, destra 3 meno, 100, al cartello, sinistra 6 vai, 6 vai, 70, destra 3 meno sconnessa, 3 meno sconnessa, 50, sinistra 3 più veloce, 200, destra 4 meno e attenzione, inversione sinistra, inversione sinistra, 200, stai a sinistra, destra 4 più, segue destra 5, 70, al rail, sinistra 5 meno, attenzione, salto sconnesso, ricorda, 50, attenzione, sinistra 4 meno sconnessa, 4 meno sconnessa, 70 sconnessi, in destra 2 più veloce, 2 più veloce e sinistra 3, sinistra 3 e destra 4 e attenzione al rail, sinistra 3 meno, ritarda, 3 meno, ritarda, 70, sinistra 3 meno meno, chiude, 3 meno meno, chiude, 40, destra 3 più, destra 3 più, 50, al pilone, destra 6, sudosso vai, 100, accenno sinistro, 50, attenzione, destra 3 vai, destra 3 vai, 70, sinistra 3 meno, 3 meno, 30, destra 4 sudosso e sinistra 5 sconnessa, segue sinistra 5 meno, e destra 3 gira, destra 3 gira, e vai dosso dritto, 70, al rail, ritarda, in sinistra 4 meno, 2 tempi apre, 50, destra 5 meno, e sinistra 3 più, 3 più, 30, destra 4 sudosso e si salta, 30, attenzione, destra 2 gira, 2 gira, e destra 2, e tornante sinistro, 30, sinistra 4 più vai, 50, destra 6 vai, 50, attenzione, destra 5, e sinistra 3 più, sinistra 3 più, e destra 2 più sale, 2 più sale, 70, sinistra 4 più vai, 30, bosso sta in centro, 30, destra 5 meno, e sinistra 5, sinistra 5, 40, al cartello, sinistra 5, 70, attenzione al rail, sinistra 4 meno, meno, 50, attenzione, bivio, sinistra 2 più veloce, 100, al cartello, destra 3 più vai, e sinistra 5, 30, destra 5 meno vai, 40, al muro, sinistra 6, 30, destra 4, ritarda l'entrata, e attenzione, chiude la fine, e attenzione, chiude la fine, e sinistra 6, 30, addosso, 30, attenzione, scivola la staccata, destra 4, e subito, sinistra 2, 2 tempi, gira molto, 2, 2 tempi, gira molto, 40, sinistra 4, e attenzione, destra 2, gira molto, 2 gira molto, 40, sinistra 4 lunga, chiude 3, moltissima attenzione, e subito, inversione destra, subito, inversione destra, vai, destra 3 meno, e sinistra 2 più, sinistra 2 più, e destra 4 meno, lunga sconnessa, 150, al rail, destra 4, in sinistra 2, sinistra 2, e destra 4 più, 50, bosso, e subito, sinistra 2, subito, sinistra 2, vai, destra 3 più apre, 40, al muro, destra 4, vai, 30, attenzione alla pianta, destra 2, destra 2, 30, al rail, sinistra 2 più, 2 più, 70, vista, destra 4 più, vai, 50, sinistra 6, attenzione, grosso, subito, destra 2, scende, subito, destra 2, scende, 50, destra 6, 100, destra 6 meno, 50, attenzione alla casa, sinistra 2 più, 2 più, e destra 3 vai, destra 3 vai, segue, destra 4 meno, 50, sconnessi, destra 3 più, sconnesso, sporca, e al rail, sinistra 2 più, sinistra 2 più, 20, sinistra 3 più, vai sudosso, per più vai sudosso, 50, sinistra 2, sinistra 2, e destra 4, 70, c'è un sinistro, e destra 2 gira, 2 gira, segue, destra 3 meno, segue, destra 3 meno, per sinistra 4, 2 tempi vai, 4, 2 tempi vai, per destra 5, ritarda, sinistra 3 veloce, 40, 40, sinistra 4 vai, 70, accenno destro, 70, sinistra 4 ritarda, sfiora, 100, attenzione, ritarda poco, destra 3 più, più veloce, frega sudosso, 50, molta attenzione, estra 4 meno, chiude, chiude, subito, molta attenzione, sinistra 2, sinistra 2, e destra 2, e destra 2,